Ciao bimbi, oggi voglio raccontare la favola Il cervo vanitoso. C'era una volta un cervo dalle lunghe corna, molto vanitoso. Quando si fermava a bere nei ruscelli, rimaneva a lungo ad ammirarsi, specchiandosi nell'acqua. Come sono bello! Si diceva compiaciuto. Nessuno nella foresta ha corna più belle delle mie. E si allontanava, impettito e maestoso. Aveva anche delle gambe lunghe e snelle, come del resto tutti gli altri cervi. Ma spesso si diceva che avrebbe preferito rompersi una gamba, piuttosto che privarsi di un solo ramo delle sue magnifiche corna. Povero cervo, come era sbagliato il suo modo di pensare. Un giorno, mentre brucava tranquillo i germogli di alcuni rami bassi, sentì un sparo lontano. Impaurito, di lì a poco sentì anche abbaiare i cani dei cacciatori. Lo spavento si impadronì di lui, sapendo quanti cani fossero nemici della razza e sapendo anche che difficilmente sarebbe riuscito a sfuggire al loro inseguimento se avessero sentito il suo odore. Doveva scappare, scappare subito e più veloce che poteva. Si lanciò di corsa lungo il sentiero nel bosco. Correva, correva sempre più veloce, mentre, terrorizzato, sentiva abbaiare della muta vicino. Non guardava in che direzione andava, ma correva dritto, cercando di mettere più spazio possibile fra lui e i suoi inseguitori. Ad un certo punto, il bosco si aprì in una radura. Forse sono salvo, si dice. Adesso che poteva correre sul terreno libero con le agili zampe, i latrati dei cani sembravano già più lontani. Ancora un po' e il cervo sarebbe stato in salvo, quando, passando sotto un albero, le sue corna si impigliarono nei bassi rami. Con tutta la sua forza agitò la testa, cercando di liberarsi, ma per quanti tentativi facesse, l'albero teneva saldamente prigioniera la sua testa. I cani erano ormai vicini, e prima della fine il cervo ebbe solo il tempo di pensare al passato. Come sbagliavo nel ritenere le corna la parte più bella e preziosa del mio corpo. Erano le gambe che dovevo stimare di più. Solo loro hanno cercato di portarmi in salvo, mentre le corna mi hanno tradito. Ciao bimbi, ci sentiamo nel prossimo video. Ciao!